I DUDE HARA I DUDE AAAAAA Marco Sileghino Omae wa mou shindeiru NANI UAAAAA UAAAAA Verso solo verso io Amma Proprio i due quando f***** SI SONO I DUDE AAAAAA AAAAAA Marco Sileghino Babbia Dd NO NO SI FÁ COSÍ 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 L'INCHIRO SI FAY BABO PÓ ALA ORAO ORAO L'INCHIRO SI FAY BABO PÓ ORAO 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 Si guarda infatti a mano al versare MOUSA CIMA IEDE MOUSA CIMA IEDE A BODO LE FATTI E NON E DAMA VELO TOBA EHEHE DEJAMOSCASO MOUSA CIMA IEDE A BODO LE FATTI Grazie